Caro Serale, ti darò 100% di me stessa, spero di crescere ancora come persona e artista. Io darò tutto l'artista che ho dentro. Voglio veramente arrivare a un livello che mi guardano e dicono questo è un artista, però anche tutto, cioè vedi la sua verità. I will also give you my blood, sweat and tears. Sangue, sudore e lacrime, voglio dare tutto, cioè voglio veramente buttare tutto, lasciare tutto sul palco. Sono Talisa Ravagnani, una ballerina del Serale Amici 19.